Questa landa in purissimo azzurro. Veggo dall'alto fiammeggiare le stelle, cui di lontan fa specchio il mare e tutto di scintille in giro per lo vuoto sereno brillare il mondo. E poi che gli occhi a quelle luci appunto, che a loro sembrano un punto, e sono immense, in guisa che un punto a petto a loro son terra e mare, veracemente a cui l'uomo non puro, ma questo globo, ove l'uomo è nulla, sconosciuto è del tutto, e quando miro quegli ancor più senza alcun fin remoti, nodi quasi di stelle, che a noi paion qual nebbia, a cui non l'uomo e non la terra sol, ma tutte in uno, del numero infinite e della mole con l'aureo sole insieme. Le nostre stelle o sono ignote o così paion come essi alla terra, un punto di luce nebulosa. Al pensier mio, che sembri allora, o prole dell'uomo, rimembrando il tuo stato quaggiù, di cui fa segno il suol ch'io premo, e poi dall'altra parte che te, signora, e fine credi tu data al tutto, e quante volte favoleggiar ti piacque in questo oscuro granel di sabbia, il qual di terra ha nome, per tua cagion dell'universe cose scender gli autori, e conversar sovente coi tuoi piacevolmente, e che derisi sogni rinnovellando ai saggi insulta fin la presente età, che in conoscenza e in civil costume sembra tutte avanzar, qual moto allora mortal prole infelice, o qual pensiero verso te finalmente il cor m'assale. Non so se il riso o la pietà prevale, come d'arbor cadendo un picciol pomo, qui là nel tardo autunno, maturità, senz'altra forza a terra d'un popol di formiche, i dolci alberghi, cavati in molle gleba, con gran lavoro e lopre, e le ricchezze che adunate a prova col lungo affaticar, l'assidua gente avea provvidamente al tempo estivo schiaccia, diserta e copre in un punto, così d'alto piombando, dall'utero tonante scagliata al ciel profondo di ceneri e di pomici e di sassi, notte e ruina infusa, di bollenti ruscelli, o pel montano fianco furiosa tra l'erba, di liquefatti massi e di metalli ed infocata arena, scendendo immensa piena, le città di che il mar là sull'estremo lido aspergea, confuse e infranse, e ricoperse in pochi istanti, onde su quelle orpasce la capra, e città nove sorgon dall'altra banda, cui sgabello son le sepolte e le prostrate mura, l'arduo monte al suo piè quasi calpesta, non ha natura al seme dell'uom più stima o cura che alla formica, e se più rara in quello che nell'altra è la strage, non avvien ciò d'altronde, fuorché l'uom sue prosapie a men feconde. Ben 1.800 anni varcar, poiché spariro oppressi dall'ignea forza i popolati seggi, e il villanello intento ai vigneti, che astendo
morta zolla e incenerita ancor leva lo sguardo sospettoso alla vetta fatal che nulla mai fatta più mite ancor siede tremenda, ancor minaccia a lui strage dai figli e dagli averi lor poverelli e spesso il meschino insultetto dell'ostel villereccio alla vagante aura giacendo tutta notte insonne e balzando più volte esplora il corso del temuto bollor che si riversa dall'inesausto grembo sull'arenoso dorso a cui riluce di Capri la marina e di Napoli il porto emerge lina e se appressar lo vede o se nel cupo del domestico pozzo o demai l'acqua fervendo gorgogliar desta i figliuoli desta la moglie in fretta e via con quanto di lor cose rapir posso fuggendo vede lontan l'usato suo nido e il picciol campo che gli fu dalla fame unico schermo preda al flutto rovente che crepitando giunge e inesorato durabilmente sovra quei si spiega torna al celeste raggio dopo l'antica oblivion l'estinta Pompei come sepolto scheletro cui di terra avarizia o pietà rende all'aperto e dal deserto foro diritto in fra le file dei mozzi colonnati il peregrino lunge contempla il